Nel silenzio profondo di un grembo ancora avvolto nel mistero, due gemelli crescevano fianco a fianco. Era un mondo caldo, ovattato, fatto di vibrazioni e battiti lontani. Un luogo sospeso, dove il tempo sembrava non esistere e ogni cosa aveva il sapore dell'attesa. Uno dei due gemelli era curioso, sensibile, sempre in ascolto. L'altro era più cauto, razionale, legato a ciò che poteva toccare e comprendere. Eppure, nonostante le differenze, vivevano insieme quello strano viaggio verso l'ignoto. Un giorno, mentre una luce tenue filtrava attraverso la membrana che li avvolgeva, il gemello curioso sussurrò: «Hai mai pensato che forse c'è qualcosa oltre questo posto?» L'altro rimase in silenzio per un momento. Poi rispose con un tono fermo: «Oltre? Non c'è niente oltre. Questo è tutto ciò che abbiamo. Questo è il nostro mondo». Il gemello curioso scosse la testa. «Non lo so. A volte sento come una presenza. Come se qualcuno ci stesse aspettando». «È solo fantasia», ribatte l'altro. «Non possiamo vedere nulla. Non possiamo toccare nulla. Come puoi credere a qualcosa che non esiste?» Il gemello curioso rimase in silenzio, ascoltando il ritmo costante che li accompagnava da sempre. Quel battito profondo, regolare, che sembrava provenire da ogni direzione. E allora questo, da dove viene questo suono? Non lo produciamo noi, è come una voce che ci tiene vivi. «È solo un rumore», rispose l'altro infastidito. «Non cercare significati dove non ce ne sono». Ma il gemello curioso non si arrese. «E i cambiamenti? Non li senti? Ogni giorno diventiamo più stretti qui dentro, è come se qualcosa ci stesse preparando a un passaggio». L'altro gemello si irrigidì. «È questo che mi spaventa. Tutto sta cambiando, e quando cambierà troppo sarà la fine». «O forse l'inizio», sussurrò l'altro. Il gemello scettico sbuffò. «Parli sempre di cose che non si vedono, di mondi che non esistono, di una madre. Ma dov'è questa madre? Perché non la vediamo?» Il gemello curioso sorrise. «Non la vediamo perché siamo dentro di lei». Quelle parole rimasero sospese nell'aria, come un eco impossibile da ignorare. Passarono i giorni e i cambiamenti si fecero più intensi. Il loro piccolo mondo tremava, si stringeva, li spingeva. Il gemello scettico era terrorizzato. «È finita, stiamo morendo». Ma l'altro, pur tremando, sentiva qualcosa di diverso. «No, stiamo nascendo». Il gemello scettico non riusciva a crederci. «Come puoi essere così sicuro?» «Perché sento che tutto questo dolore ha un senso. Sento che dall'altra parte c'è luce. C'è spazio, c'è qualcuno che ci ama, da prima che esistessimo». Il gemello scettico tacque. Per la prima volta non aveva una risposta. Poi accadde. Una forza irresistibile li trascinò verso l'ignoto. Il loro mondo si aprì e un bagliore immenso li avvolse. Il gemello scettico gridò, convinto che fosse la fine, ma non era la fine. Era un inizio. L'aria riempì i loro polmoni per la prima volta. Mani calde li accolsero. Una voce dolce li chiamò, e quel battito che avevano sempre sentito, ora era vicino, reale, vivo. Il gemello curioso sorrise. «Te l'avevo detto. La madre esisteva davvero». L'altro, con gli occhi pieni di lacrime, guardò quel volto che li osservava con amore infinito. «Non avrei mai immaginato che ci fosse così tanto oltre». Il gemello curioso gli prese la mano. «Forse anche nella vita succede lo stesso. Forse ciò che chiamiamo fine è solo un passaggio verso qualcosa che non riusciamo ancora a comprendere». Il gemello scettico annuì lentamente. «Non siamo mai davvero soli». Il gemello curioso chiuse gli occhi, lasciandosi cullare da quella nuova luce. «Siamo sempre stati amati, anche quando non lo sapevamo». E così, in quel primo respiro, i due gemelli capirono una verità che avrebbero portato con sé per tutta la vita. La fede non è vedere ciò che c'è oltre, ma sentire che non siamo mai stati abbandonati. Se questa storia ha parlato anche a te, prenditi un momento, respira e chiediti quale cammino è davvero tuo. Se vuoi, lascia un like e iscriviti al canale. Qui condividiamo storie che nutrono l'anima e ricordano chi siamo davvero. E grazie di cuore per essere rimasto sino alla fine.